Viveva in Varaita una contadina, per grazia e bellezza, da tutti riconosciuta, non tenuta al lavoro dei campi, che come tutti sanno rende la pelle dura, increspa il corpo in rughe, rende pietroso il volto e in bruschi muschi arruffa la testa ai contadini. Lei conservava in grotte, dette come certo sapete, infernot, botti di bianco e rosso, sempre piene, sia ne chiedessero spillo frettolosi e assetati i bevitori o che maturasse misteriosamente nei suoi interni bollori. A quello era addetta la bella cantiniera e, come accade ai buoni e ben conservati formaggi, la sua pelle si conservava agli sguardi liscia e chiara nella caverna profumata. Quando usciva, immaginate voi quanta bellezza inebriante mostrasse e quanti opachi sguardi rendesse la sua forma odorosa. Come bene si sentissero molti al suo vedere, quante allegre parole la chiamassero, ma lei, gentile quanto occorre, solo nel giusto modo rispondeva, e il perché, scendendo nel fondo dell'infernot del suo cuore, era che amava, da lui con grande serietà riamata, un giovane scudiero del castello, baldo, svelto, forte, preferito in caccia in viaggio in compagnia dal marchese. Il nome non lo sappiamo. L'amore, nato un giorno in cantina, là sotto si era molto accresciuto. Spesso andava il giovane, per benedetto ordine, a spillare, e goccia a goccia, lo potete giurare, si riempiva allora la brocca, senza nessuna fretta, come se non da botti, ma da alambicchi si fondesse il vino, e baci, carezze, roventi e freschi nella grotta asciutta, stretti, da non sentire voglia d'altro cielo, né d'altro eco per il loro grido, e, oh Dio, sia benedetto il loro e ogni altro amore. Ma ecco, partono un giorno il marchese e i cacciatori, e fra questi quel giovane in caccia ai cervi dentro gli alti boschi di Varaita. Ma un branco non di cervi o cinghiali incontrano, di briganti, che scannando cristiani fanno vita, e sono molti e li circondano, e i forti, ma pochi, sono uccisi, e al castello torna insanguinato un solo cavallo. E il segno è chiaro. In grave lutto cade la gente, fuori e dentro il castello, però sotto accade, ben lo potete immaginare, un lutto maggiore. Ora, la cantiniera, la sua grande bellezza, si sente addosso come lebbra e la dispregia e se la caccia via con unghiate e con schiaffi dalle fredde parti del corpo, e va annusando, pazza, impazzita di memoria, presso le botti, non per sapere se il vino all'interno cova opportunamente il suo sapore, se nasce come deve lo zucchero nei tini, ma annusa dove lei si appartava con l'innamorato e sfiora con le narici ogni pietra per sentirne, sepolto nell'assenza, il caro odore e quello acre e comune dei sudori d'amore, e allenata li sente e piange e aggiunge sale alle muffe che ornano i pavimenti, e poi si mura, chiude e sbarra ogni porta e disperata, gridando, né mangiando o bevendo, consuma il corpo solitario e il cuore e muore.
Montfernotte gira ancora, non spirito dell'uva, non anima di mosto, ma di amore. E qualcuno giura, facendo il giuramento a dita in croce, di averla vista o sentita là sotto, bella e buia, che fa lamenti col suo cappello di paglia, seduta sotto l'ampio ventre delle botti che le piangono intorno silenziose, altre lacrime che hanno intenso odore, quelle del dolce vino che matura di noci, di fiori e frutta fresca e lieve miele.